face and I care what you think. My name's blurry face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now it's just us. Ciao raga, benvenuti qua sul mio canale. Questa è la parte conclusiva della recensione che ho fatto alla mia motona, il Fantic XMF 125, e ci tengo a dirvi un paio di cose. La prima è che so già quale domanda mi starete per fare: quanto ci mette da 0 a 100, quanto fa di velocità massima. Allora, io ci ho fatto 110 km/h, non superando i 9000 giri perché sono in rodaggio, anche se quando l'hanno messo sul banco prova hanno raggiunto quasi 12.000, quindi io li ammazzerei tutti. Scusate se sentite dei rumori di sottofondo, ci sono lavori vicino a casa. Le sospensioni anteriori sono davvero rigidissime. È vero che per l'andamento in curva, sia stretto o larga che sia, sono comodissime, però se si prende un dosso, se si prende una buca, si sente parecchio al colpo perché non lo ammortizzano parecchio. La ripartizione di frenata può tornare utile, specialmente in strada, sull'asfalto, però se siete come me, che anche se a motardi ci andate a fare enduro, praticamente vi ci ammazzate perché è troppo invasiva sotto quell'aspetto, specialmente sul posteriore, se spinza con l'anteriore, e quindi per quel lato lì vorrei quasi disattivarla, però in strada aiuta parecchio, quindi penso che la lascerò così. I paramani sono in concessionaria e devo ancora andarli a prendere, infatti della zona arancione non si può uscire dal comune. Invece all'inizio video avrete visto degli specchietti, ce ne avevo di diverso tipo, poi mi hanno fermato, mi hanno quasi fatto la multa e quindi li ho sostituiti e rimesso questi, anche se tornano più sbagliati. Niente, ditemi se mi piace la moto, modello 2021, io credo che sia fantastico perché fare una cosa oggettiva, e lasciate un commento e al prossimo video.